canterò di un nobile brigante che la mia terra un giorno dominò. Fu nominato re della Maremma e per 30 anni il regno suo durò. Fece tremare il cuore dei signori e a chi mancava il pane lui portò. Ed ebbe in cambio tradimenti e amori e mai chi fosse si dimenticò. Domenico Tiburzi era il suo nome e nelle notti tristi senza luna col suo fucile stretto sopra il cuore sfidava la tempesta e la fortuna. Quando la pioggia gli batteva in viso si rifugiava dentro alla sua tana pensando alle carezze di sua madre, alla sua donna e alla libertà lontana. La libertà perduta una mattina quando il destino infame lo aspettò e in mezzo al campo grande del padrone un fascio d'erba la vita gli cambiò. Così a 30 anni conobbe la prigione e all'ingiustizia la sua anima gridò. Le sbarre diventarono cartone e come uccello libero volò. Dormì sotto le stelle la foresta, più folta e nera in seno lo abbracciò. Signore diventò della Maremma che tutta ai piedi gli si inginocchiò. Tempo che passa e va veloce, non ha pietà né di briganti né di eroi, così che la leggenda di Tiburzi arriva sola agli anni fino a noi. Si dice che una sera alle forane, mentre felice con gli amici sta, all'abbaglio serrato del suo cane, scatta all'agguato e non si salverà. Con gli occhi tristi ed i capelli grigi ed un pensiero che nessuno leggerà, fu esposto alla curiosità del mondo come animale di grande rarità. Legato stretto a un palo fu lasciato che la sua gente lo venisse a visitar. Ci fu chi pianse lacrime sincere, gli ebbe paura che tornasse a respirar. Così nel campo santo fu lasciato, senza saluto né benedizione. Per metà nel terreno consacrato, l'altra metà nell'eterna perdizione. Ed io che ho scritto questi versi con il cuore, so che nessuno ormai lo scorderà. E quando passerà per quelle mura un pensiero e un fiore